questa giacca con l'impermeabilità rinforzata, porto termico, impermeabilità 100% eccellente, impermeabilità 5 taste, che tra cui uno skip pass interna zip e pettorale esterno. Ma non è come lo stesso yung nandun? No, quella 29? Questo è più bello. Sì. Non ignora questo, non è. No! No! Aspetta che aggiustiamo questo. Ok. E kasya sa iyo? Proviamo. Prova? Cos'è, mi tolgo la giacca? Sì? Hirap talaga. Bakit ba naman nagkapula pa dito? Bakit yun? Pagka yung gusto niya yung jaka, nagkikita siya ng ka-size at saka ng gustong kulay. Samantala pagka si mama namimili, walang makita. Kung nga naman, belo nga naman pala eh. Wow! Sana all. Va bene. Grazie Ti piace? Sì. Vieni, compriamo questa. Sì. Ho trovato questo in più. Ah. Questo. Aspetta. Ah, questo è tuo. Questo è tuo. No! Allora, scambiamo questo di quello lì, anche se 79,99 va bene. Ok, poi io ritiro e mi compro questo. Prendi. Facciamo, tingnan natin yung yung isa, yung kaparehas, anong pagkakaiba. Bini. Ay, kamina doon. Così poi te lo compro questo. Guarda. È arancione. È arancione. Non ti piace arancione? No. Kaya pala naman ayaw. Ba't kaya hindi naging pula? Sagot. Non 59 euro ni papà? No, volevo dire 59,99 euro. E di papà è cosa? Come? Volano? No, basta piace mio figlio va bene. Yan po, dala-dala na mga kaibigan. Ang 59. Puoi fare come regalo, così mami non vedeva quanto ho speso. Quello lì? Il mio regalo di Natale? Devi cliccare quello regalo così mami non vedeva quanto ho speso. Ah!